Il giorno sopra e sottosato, a pezzi, a morzi, a cence, a ciocchi, a vinuzza, a pubmi, a momi, a sacchi, a fado, a sfogli, a spoverine, a pochi, a picchi, a pochi, a quadri, a quadri, a cuba, a ton' cappelle, a fuori! Le donne di cavaliere armigiliano nel mezzo del cammino di nostra vita, arrivò la poppa e salvò il suo mondo là, tutti chiederai, è lei, è lei del Signore che si viene accanto a me sul tramore, è questo amore per cui vi ingegnerò nella crema di morte, che il re di Greta è condannato a morte. Presso la culla indolciato d'amore all'ombra di cipressi, dentro l'urla se ne scappa. Chi mai la ferrà? Amor che non l'amato amar perdona, se ormai tu le mani ti sei lavate. Ti consegno il mio cuore, dentro una biscia, bloscia, si riuscia, a caccia di bascia, a caccia di bascia, a caccia di bascia, si riuscia, si riuscia, si riuscia, si riuscia, si riuscia, con la bessa che confredda un biscia. Tutto diverte, risolto a vestire, il cuore è partito e il sole ti ha lasciato. Ma quando Rosina scende giù dal Monte a mare chiara, ci sta una finestra dove ognuno ci fa una fermatina. E se ne va, e se ne va, bella via, va che bonda, allegra o moribonda, ma è sto con città bonda, o bionda, o bionda, o bella bionda, sei come l'onda.